Siamo i Mario Bros, idraulici e gay Lo siamo contro i boss, non abbiamo ancora un name Rubinito, docce rotte, puoi chiamarci anche di notte I migliori siamo noi e saremo i vostri eroi Grazie Super Mario Bros, l'unica cosa che non avete prosciugato è il mio conto in banca Per un super servizio, contatta oggi stesso Super Mario Bros Idraulica Grazie